5, 4, 3, 2, 1, vai, accendo, a cancello destra 2, sinistra 1, stai largo, occhio, palla, sinistra 4 lunga, occhio, occhio che scende, in destra 4, 4, giù, giù, vai, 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 sinistra 4, e al cartello rovescio, destra 4 meno, 4 meno, in sinistra 3, sinistra 3, stacca sinistra 2, stacca sinistra 2, 30 sinistri sconnessi, spiola destra, spiola destra, scendo, vai giù, tutto giù, e al vetimuro, destra 4 meno, 4 meno, in sinistra 4 meno, per destra 5, 4 meno, per destra 5, e vai 80 tossati, sinistra 4, dopo toccio, eh, sinistra 4, 4, vai, vai, giù, sinistra 4, e accendo destra, sinistra 3, destra 3, stacca destra 2, destra 3, stacca destra 2, 2, destra, sinistra 4, 2 tempi, e in aggiunto, 1 e 2, destra 4 meno, salta, ricordala, ricordala, in sinistra 4, ricordala, sinistra 4, per destra 5, e al bivio tieni largo, occhio palle, ricordale qua, eh, tieni sinistra, vai, giù, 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 vai, vai, ok, stacca con, 50, e al veti rosso, stringi sinistra, a nuca ne vuole chiù, vai, vai, qui, giù, sinistra, blu, destra 3, occhio, ricorda, salta qua, destra 3, ricordala, occhio, vai, in sinistra 4, per sinistra 3, 4, vai, giù, per sinistra 3, in destra 3, ricorda, sporca, e a fondo, in destra 3, sporca, in sinistra 4, più sale, vai, giù, tieni laggiù, perfetto, 80, e al rosso, ricorda, stai largo, stacca destra 2, gira la palla, gira la palla, stacca più sotto, sinistra 5, e facendo sinistri, sinistra 5, cento sinistri, alla casa sinistra 4, meno, tieni centro, sconnessa, sinistra 4, meno, tieni centro, sconnessa, vai, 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 e alle pietre, destra 3, scende sconnessa, occhio, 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 vai, e al blu, sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, in destra 3, in sinistra 3, sconnessa, guarda, occhio, la palla, la bandiera, accenno sinistro, in destra 3, occhio, sinistra 3, lunga, sporca, vai, alla casa destra 3, sbarca scivola, occhio, stessa 3, apre no, apre no, vai, vai, direi, dallo cartello sinistra 2, sale, ricorda, stacca, stai calmo, 50, stai calmo, 50, accenno sinistro, per accenno destro, accenno destro, stai calmo, ricorda qua, eh, che salta, sinistra 4, ricordala, per sinistra 3, 3, per destra 3, ricorda, sporca, 50, dopo, tosso, ricorda, sinistra 4, meno, lunga, ricordala, 4, meno, lunga, per destra 3, sporca, tutto sporco qua dentro, destra 3, per sinistra 3, sinistra 3, 50, sconnessi, e vai, destra 4, sporca, ricorda, destra 4, sporca, il rail, sinistra 3 più, 3 più, sale, 30, vai, giù, sinistra 4, 4, agli alberi, sinistra 4, 2 tempi, 4, 2 tempi, e stacca, sinistra 2, ricorda, alla fine, 1 e 2, e a rosso, stacca, sinistra 2, ricorda, gira 2, perfetto, sfiora a destra, e al muro, sinistra 4, per sinistra 3, sinistra 4, per sinistra 3, sinistra 3, indestra 3 più, sporca, 3 più sporca, 50, manda, e a cancio a destra, a cancio a sinistra, a cancio a destra, a cancio a sinistra, bravissimo, 100, sconnessi, tieni su, e ricorda il dosso, ricorda il dosso, eccolo, vai, e albeti pallo, inversione destra, stai largo, spiola destra, dopo pallo, destra 5, destra 5, lunga, tienila, tienila dentro, vai, e stacca a scicla in destra, stacca giù, stacca, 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 bravissimo, così, bravo effetto, vai, destra 5 scende, signora destra, signora destra, signora destra, a cartello, sinistra 4, 4, in destra 4, in destra 4, in sinistra 4, 2 tembi sconnessa, 2 tembi sconnessa, 1, 2, destra 4, 2 tembi, tienila, perfetto, bravissimo, 1, 2, vai, e a cartello, sinistra 4 lunga, 4 lunga qua, eh, sinistra 4 lunga, per destra 4, destra 4, e sinistra 4, vai, giù, e stacca a sinistra 2, ricorda, giù, stacca, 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 sinistra 2, bravissimo, vai, sinistra 3, in destra 3, sporca qua, eh, sporca scivola, prenda sinistri sconnessi, perfetto, e alla casa sinistra 3, gira a 2 tembi, gira a 2 tembi, 1, 1, 2, in destra 3, 3, sinistra 4, apre, e facendo, brutta giù, ricorda l'accento sinistro, vai, tienila, tienila, vai, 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 stop!